Bentrovati. In questa campagna elettorale accadono dei fatti strani. Ad esempio, se si candidano al Parlamento dei personaggi che nei loro ambiti professionali hanno acquisito stima e fiducia dalla gente, sono accolti a braccia aperte, sono i benvenuti. I partiti in cui si candidano li presentano come dei fiori all'occhiello e loro si presentano orgogliosamente come indipendenti provenienti dalla cosiddetta società civile. Poi però scopri che non per tutti vale questa regola. Quando il candidato indipendente è un magistrato, questi ragionamenti non sono più validi, tutto diventa più sospetto. Eppure sarebbe bene che le leggi in Parlamento, specialmente quelle sull'anticorruzione, fossero riformate da chi per mestiere ha combattuto queste illegalità e quindi conosce le carenze delle leggi attuali. Ma per molti un giudice, un magistrato non dovrebbe entrare in politica, mentre, e questo sì è vergognoso e grave, anche il prossimo Parlamento sarà pieno di inquisiti e pregiudicati. Alcuni esempi: abbiamo un ex presidente di regione candidato al Parlamento accusato di corruzione e associazione a delinquere. Un altro è stato condannato recentemente in primo grado a 4 anni per evasione fiscale e con ben 3 processi in corso, ed i giudici hanno rinviato le sentenze a dopo l'elezione per non farle coincidere con il voto. Un ex ministro condannato qualche giorno fa a 4 anni di carcere è capolista nella sua regione. Queste sono candidature che dovrebbero fare scandalo. E poi sempre in questa campagna elettorale c'è una dichiarazione che è tutto un programma di un alto dirigente della Lega, il sindaco leghista di Verona Tosi, e riguarda la proposta del capo della sua coalizione di restituire l'IMU pagata l'anno scorso. Ecco cosa dichiara Tosi su questo riguardo. L'idea di restituire l'IMU è priva di fondamento ed è pensata soltanto per scopi elettorali. Come possiamo andare in Europa e parlare di restituire una tassa già pagata? Quella è una tassa da cancellare. Come vedete, il maggiore alleato di chi fa questa promessa da marinaio dice che è una bufala che serve solo a carpire il voto a qualche gonzo. Questa dichiarazione mi suggerisce un esempio. Se un venditore porta a porta vende un sofisticato computer ad una persona molto anziana che vive sola ed è completamente digiuna di informatica, viene giustamente considerato un cialtrone che ha imbrogliato una persona indifesa. Viceversa, se un uomo politico in campagna elettorale entra in casa nostra senza chiedere permesso, attraverso le televisioni ovviamente, spara le più inverosimili e mirabolanti promesse elettorali, convincendo a votarlo centinaia di migliaia di elettori, viene visto come un politico furbo che sa usare il mezzo televisivo. Non viene dipinto come un cialtrone disonesto che carpisce la buona fede di molte persone semplici che lo seguono dai teleschermi e che non hanno armi sufficientemente non sono sufficientemente capaci per capire che è un imbroglione. Persone semplici che credono agli asini che volano, ma che si dovrebbero comunque rispettare. E arriviamo al fenomeno Grillo. Molti voteranno il Movimento 5 Stelle pensando di dare il proprio consenso direttamente al comico genovese, ma lui non è candidato. Chi vota il partito di Grillo è sicuramente un cittadino che non è più di questa classe politica, è un elettore che mette tutti i partiti, e io dico che sbagliando, sullo stesso calderone, e gli piace Grillo perché rompe con i vecchi schemi di questa politica sclerotizzata e molte volte disonesta in mano a potentati che del bene pubblico se ne fa un baffo. E fin qui penso che converrete con la mia analisi. Il problema però si pone quando andremo al seggio a votare, quando decideremo definitivamente a chi dare il nostro voto. Facendo la croce sul Movimento 5 Stelle voteremo sicuramente un candidato a molti sconosciuto, perché credo che pochi di noi conoscono i candidati alla Camera o al Senato del Movimento 5 Stelle. Possono essere persone preparate, sicuramente oneste, senza carichi penali sulle spalle, ma secondo me tutto questo non è sufficiente. Prima di dare il mio voto vorrei conoscere questi candidati, sentire le loro proposte. Come non comprerei un barattolo di marmellata senza etichetta, a maggior ragione vorrei conoscere il politico che dovrebbe rappresentare in Parlamento le istanze del mio territorio.
Ma Beppe Grillo ha vietato, oltre che a se stesso, anche ai suoi candidati di partecipare a qualunque incontro televisivo, ai dibattiti pubblici o rilasciare interviste. Ma in Parlamento ci andranno gli eletti e noi sappiamo che le idee camminano con le gambe delle donne e degli uomini, di queste donne e di questi uomini. Persone, come ho detto, sconosciute alla stragrande maggioranza degli elettori, perché il Movimento 5 Stelle è solo ed esclusivamente Beppe Grillo. Lui è il tutto e non si è neppure candidato. Non mi pare che tutto questo sia normale. Siamo davvero in uno strano paese. Ci vediamo mercoledì prossimo.